Cari amici di Viaggiando con l'Arte, ben ritrovati, nuova puntata della rubrica che vi accompagna nel Basso Feltrino dell'Alto Trevigiano alla scoperta dell'arte a 360 gradi, quindi non solo scultura, non solo pittura, ma anche mostre. È il caso oggi di Fontio, siamo a Intanto scorre il fiume, con noi Eleonora Tognazzi che è la presidente dell'associazione che gestisce questo bellissimo posto, questo bellissimo museo. Ben trovata Eleonora, un piacere averti qui. Raccontaci innanzitutto dove siamo e poi accompagnaci in questo percorso virtuale. Sì, grazie intanto di essere venuti al CEA MEP, Centro Educazione Ambientale Media Piave, che è il luogo che a Fontigo, nel comune di Sernaglia, vuole raccontare tutto quello che è il vissuto del nostro territorio. Abbiamo il Piave che ha governato la nostra storia e periodicamente organizziamo delle mostre che possano appunto dare informazioni su quello che il Piave ha portato o ha protetto, diciamo, nelle nostre zone. Sono state fatte delle mostre che raccontavano il percorso degli zattieri, una mostra che è diventata itinerante e molto visitata. Lo scorso anno abbiamo invece parlato della biodiversità con le fontane bianche, con il Palù e tutte le aree umide, diciamo, sparse nel Veneto, e quest'anno il racconto vuole essere fissato su quello che era la guerra che è stata vissuta nel nostro territorio, la prima guerra mondiale. Ma il racconto non vuole essere come si è svolta questa battaglia, questa guerra, che è una storia che già conosciamo, ma vuole raccontare quella che è stata la sofferenza, le privazioni, i tormenti, la fame, i morti di fame, il profugato, cioè quello che ha patito il nostro territorio, che ha avuto il maggior numero di morti per fame in questo periodo e gli edifici abbattuti, il 97% degli edifici rasi al suolo. Abbiamo ideato un percorso che possa fare gradualmente accedere a tutta questa storia, iniziando dal 1806, che è nato il periodo in cui è nato il comune di Sernaglia, periodo austriaco, poi un proseguito col 1866 l'unità d'Italia, quindi Sernaglia è diventata italiana, ha cambiato il sistema di governo, e poi l'arrivo della guerra, che ha cominciato gradualmente a portare dei disagi e le sofferenze di cui raccontiamo. Abbiamo visto un percorso ricco di foto forti, di oggetti, di racconti, quindi sì. Voi avete raccolto quello che era proprio le testimonianze dell'epoca, quelle che siete riusciti a ritrovare nel territorio? Sì, abbiamo fatto una ricerca approfondita per poter anche rendere al pubblico visitatore l'idea di quello che è stato il momento vissuto. Anche le immagini storiche che abbiamo trovato sono state colorate, perché la sensazione di percepire il problema che potrebbe anche succedere oggi, speriamo che non accada, vedendo una foto colorata rende meglio l'idea, non è più una cosa passata, dimenticata, ma potrebbe essere anche attuale. Inserito nel contesto delle mostre e del percorso un ringraziamento, ricordandoci del centenario della sezione alpini di Conegliano, alle 3 sezioni di Sernaglia Battaglia degli Alpini. Sì, perché quest'anno, avendo l'anniversario della fondazione del gruppo Alpini di Conegliano, automaticamente anche i nostri gruppi partecipano agli eventi organizzati per questa manifestazione. Questa mostra chiude con quella che è il racconto delle attività fatte dagli alpini di Falzè, di Sernaglia e di Fontigo, che sempre si adoperano per il territorio. Possiamo organizzare, oltre che alle visite di fine settimana, sabato e domenica, negli orari segnati nel programma, anche delle visite guidate durante la settimana per chi vuole prenotare per gruppi,
ci saranno anche le scuole e la nostra intenzione è poi anche invitare i visitatori a fare un'esperienza viva sul territorio, quindi andare a conoscere e vedere i luoghi dove sono avvenuti questi fatti. Quindi c'è il percorso da ponte a ponte che illustra i vari punti di combattimento o di eventi insomma sorti in questo periodo, che va da Vidor al Ponte della Priula. Oppure possiamo organizzare anche delle visite guidate all'Isola dei Morti. Naturalmente i contatti li vedete in sovraimpressione che passano. Noi vi ringraziamo dell'attenzione che ci avete dato anche questa puntata, la rubrica Viaggiando con l'arte, la rubrica d'arte che vi accompagna dal Basso Feltrino e Alto Trevigiano alla scoperta dell'arte a 360 gradi termina anche oggi. Vi aspettiamo per la prossima puntata, ma vi invitiamo a venire qui a Fontigo di Scenari della Battaglia a visitare questa bellissima mostra. Ringraziamo ancora Eleonora per la conferenza che ci ha dato e noi ci vediamo la prossima volta. Grazie.